Il bruxismo è una condizione abituale caratterizzata dal digrignamento involontario dei denti. Spesso avviene inconsciamente durante il sonno, o come risposta allo stress e all'ansia. Il processo coinvolge principalmente i muscoli della mascella, erode lo smalto dei denti, provocando sensibilità, dolore ed eventuali danni ai denti. Chi soffre di bruxismo può ricorrere all'uso di apparecchi dentali come i Bite, che proteggono i denti durante il sonno. Per informazioni prenota la tua visita senza impegno. Studio Medico Dentistico Castello, siamo a Rivoli Torino.